Il professore ha chiesto di essere raggiunto nel suo ufficio subito. Dai, non fate finta di non sapere perché ho voluto vedervi. Avete entrambi i titoli necessari, però io posso fare solo un nome. Andrà tutto bene, amore. I fibromi sono una patologia comune e Daniela è un'esperta. Dico che potevi chiamare per sapere cosa mi ha detto Daniele. Hai ragione. Scusa. Isterectomia. Assolutamente no. Non ti faccio togliere l'utero senza provarci. Sarà bellissimo vederla crescere. Anche Mattia. E anche il terzo figlio che hai sempre voluto. Andrea, ho 4 fibromi e una terapia miolitica da iniziare. Vado a vedere come sta Rick. Ok? Tra un'ora la terapia. Niente, non mi richiama. Vuoi che rimaniamo? No. Cosa è successo? Hai avuto un'emorragia, abbiamo dovuto interrompere la terapia. Ascolta, mi dispiace, oggi c'era la prima seduta, lo so, sarei dovuto venire, ma... Sì. Quindi tu hai deciso di farti togliere l'utero? Abbiamo detto che ci davamo un'altra Ci possibilità. davamo, Andrea, tu non sei neanche... La tua vita cambierà per sempre. Sì, ma io sarò viva. E senza più dolori. Bastano 2 giorni di ricovero. E un periodo di riposo a casa. Vorrei che in quei 2 giorni tu portassi i bambini fuori da Milano. Ah, comunque il consiglio ha deciso di fare il tuo nome. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning.